9.42 del mattino 2 ore e mezzo di viaggio meno 5 valido sole la briga non sembrano non sembrano 1 ore e usc Brad un ser da licea un ser da licea un ser da liceo terreno Sì, è vero, è vero Mi sa neanche un esperrato. Mi sa neanche un monte del melanosporo. Mi sa neanche un bel ghiaccio. Oh, nero di macchina Oh, nero di macchina Oh, stai andando di trovare Per noi la prima volta Sì, andiamo Nero brigando Da queste mani Da qui da qui Nove ci dovrebbe essere Un'attività Molto agendati rispetto a quelle che facciamo in casa Andiamo a girare qui Sempre E là Leonardo, non parlare Se no si capisce dove siamo Top secret Ah, guarda, guarda Vedi che i filmativi servono Vediamo qui chi c'è Beretta Beretta I componenti del braco di oggi sono Toro e bianco La pallina è là La pallina dove? Laggiù Lei è il tipico braco poenter Palli E' corretto Volete un braco poenter? E' questo E' questo E' questo E' questo L'altro che Grande Alta scuola L'aria aperta L'aria aperta Tartuffo mobile Che ancora non l'avevo mai presentata Ma dove è Matteo? Ah, e lui viene anche il super pipili Oh, questo è il mi branco allargato Sono tutti i cani che escono da Dalla rocca del fatal death Guarda che mondo Che altezza è qui? Si diceva Ma qualcosa tu 5 cent Dove? La trovi in due metri La macchia è tutta percia Percia E' qua Ah, troppi cani E' qua To Ferma! Ferma! Che fai? No! Fallissimo! Dovrebbe puntare al contrario Bianca Vedi quello che fai No! Vieni! No! Ti lascio il guizzare attaccato Ogni tanto mi rimane attaccato La pianta Bianca Vado avanti un po' Suona, ancora suona la terra Suona la terra per noi Ma che mondo Bianca Ferma! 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 Vianca Bia ... Ferma! Bia Be erectile! Tua bianca cia! Tua bianca ciaua! No bravi! bello patatino bianca bianca sì bianca no va a finire il tuo vai va a finire il tuo è il tuo brava bianca brava dice che l'abbiamo trovato bravi torno vieni lì dai dai che c'hai? dove? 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 siamo al toro dove? qua? dove? qua? dove? qua? dove? vieni qua? vieni qua mi sa che è più da una parte? se c'è? fagli guardate te lo indirizza il toro ma fagli dalla snasata ma toro dai dove? dove la pallina qua? qua? toro qui dai dove? toro qua toro vieni mi sa che è più da una parte toro, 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 tieni lì vieni qua, vieni qua un po' retta il gelato, oddio caro sotto al sasso vieni qua era sotto quella zupulina di terra non so convinto che finita io hai già preso le tue legnate hai visto però gli sono servite eh bianca è in contemplazione toro vieni qua, che burdello questi casi, ecco la pallia oh che fate qui? gli scosciamo la collina dai c'è, ce n'è più toro? palli cerca un po' dai ce n'è più? ce n'è più? dov'è? va che prende in bocca ora la mollica eh guarda il toro vuole entrare per forza guarda lì come si tiene la tartufaia quando si vede lì si vede o no? toro bianca qua qua vai bianca dov'è? dov'è? vai toro toro vai lì bingo bongo bianca qui ferma ferma toro ferma seduta seduta toro si se sta per rompere questo va via va via da qui toh toh seduta vieni qua pippi c'è? c'è pippi la pallina? lascia dov'è la pallina pippi? dov'è? che bella d'indine aspetta il suo panetto l'ha trovato? bello dov'è? state fermi se non vi vedo stava sotto? eh insomma sì qui c'è qui qui c'è qui via che c'è non la trovo